A Succivo si è aperto ieri il meeting della canzone napoletana con certi momenti di approfondimento su radici e contaminazioni di un genere amato in tutto il mondo. Cecilia Donadio. Bastano pochi accordi di chitarra alla voce graffiante di Enzo Gragnaniello per portare chi lo ascolta alle radici della melodia pantenopea, tradizione e contaminazioni nel suo concerto che è aperto la tre giorni del meeting della canzone napoletana a Succivo nel Casertano. Ma l'artista fu più adatto a tradurre in musica lo spirito dell'incontro ideato da Gianni Aversano e dal direttore artistico Maurizio Puglia, andare al cuore del processo di formazione, evoluzione e l'ibridazione dei classici, dall'Ottocento al primo dopoguerra, fino alle interpretazioni contemporanee. Guidato all'ascolto da musicologi e compositori, il pubblico riesce così a decodificare stili e linguaggi attraverso analisi storiche e poetiche supportate dalle esecuzioni dal vivo. Un modo diverso e consapevole per conoscere e capire la canzone napoletana, al di là dell'emozione e cantatrice dei peloti.